Fede e tradizioni si fondono insieme per dar vita ad un'atmosfera natalizia come pochi luoghi se la possono permettere. Parliamo di Cammarata, una cittadina di montagna in provincia di Agrigento, non a caso ribattezzata città presepe per la sua composizione morfologica. Anche quest'anno l'amministrazione comunale e la Proloco hanno organizzato il caratteristico presepe vivente, giunto alla sua 12ª edizione, affiancato dal mercatino natalizio dei prodotti locali che vede impegnati una trentina di ditte ed aziende del territorio. Abbiamo voluto intanto questo mercatino in concomitanza del presepe vivente a Cammarata, che ormai è conosciuto ovunque e che riscuote grandissimo successo. Abbiamo pensato di far conoscere, di pubblicizzare tutto ciò che viene prodotto nel nostro territorio. Abbiamo pensato sia agli artigiani che ai commercianti. Nonostante le prime difficoltà, abbiamo voluto con caparbia insistere perché ciò si avverasse. Devo ora prendere atto con grande soddisfazione che il mercatino ha riscosso grandissimo successo. Tutti gli artigiani, tutti i commercianti che partecipano, e sono tantissimi, sono tutti soddisfatti. Vogliamo far conoscere tutto quello che riesce a fare un artigiano con le proprie mani, tutto ciò che riescono a produrre e a vendere i commercianti trattino artigiani. Devo dire che Cammarata, così come San Giovanni per la verità, è una zona ricca, un bacino molto ricco, un bacino dove convergono tantissime persone di tutte le zone limitrofe, sia della provincia di Agrigento, sia quelle di Palermo che Caltanissetta, stante che noi siamo al confine tra le tre province. Grande opportunità di promozione del territorio grazie al mercatino locale, molti non ci credevano, è stata una scommessa del sindaco, di tutta la giunta e ce l'abbiamo fatta. Hanno aderito 28 produttori locali, artigiani, produttori di olio, di vino, di formaggi, il miele, artigianato locale per quel che riguarda il ricamo, i prodotti a maglia. Quindi tutte le eccellenze locali hanno avuto un'importante vetrina grazie al presepe, che ormai è giunta alla 12ª edizione, e quest'anno, sfruttando appunto il flusso di persone, di turisti che vengono ormai da tutta la Sicilia, siamo riusciti a farla diventare anche una vetrina per quanto riguarda le nostre eccellenze. Il mercatino sarà aperto in concomitanza con il presepe ancora nei giorni di 29 e 30 dicembre e poi 1, 3 e 6 di gennaio.